Ho sbagliato Ok Google Metti una canzone Canzone da balera Da balera? Da balera Da balera Il vigile Hey! Ah sono sopra Di fiori Ma non è la balera Beh si può Guardi Di fiori Storto vado Beh DEFICENTE Si coglioni di merda sei Fatemi vedere Allora Ma tu Viva i libri Grazie missile Ma allora Oh Del dragolo Del dragolo Come Marco Michael Marco C'è sta Christine? Ma cos'è? Ha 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 Gli devo fastidio L'ha tolto dal buco Ha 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 a ha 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 Gli dai ciao Chersi Corri ma non la coppia corri ma hai diventato uno scudo e non ti ho diventato è sempre stato lì è diventato uno scudo guardalo aspetta che lo prendo da di fianco no tu venire lo prenderò da di fianco cosa fai di fianco? amici cosa fai? amici, amici cosa sta succedendo? guarda che sta scrivendo che c'è la carta bianca il pene ho capito tanto si vede si sente tantissimo allora l'avevamo finita ma prima che venne andiate vorremmo mostrare qui omosessualità non troppo latente credo credo di aver capito quale ha scritto la grande vincia che risiede ma anche un punto finale cacchio altrimenti non avrei mai capito no vabbè morò hai vinto e così ci siamo sfanculati tutta la fetta di nostri fan coreani purtroppo esatto peccato quei due mi stavano proprio simpatici kim e huan huan è coreano si si è coreano ma il padre è messicano però la madre è coreana lui è nato in corea e allora l'hanno chiamato huan huan ho si chiama io sono veramente un pirata io tu dimmi quanto quanto allora vadi vadi tutta vadi tutta ma che ce ne frega degli scogli mica li prendiamo cazzo ci passiamo in mezzo come fosse una tranquilla ovvio che bacca l'abbiamo preso tutto uno scoglio ma noi siamo duri siamo rimpestati porca miseria porca miseria no vorelli ah vorelli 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 ahahahah è stato veramente un jumpscare a stanno ma che va ahahahah era un jumpscare ahahahah guarda quanto panic show che cazzo che cazzo era veramente uno seco che paura cazzo ero girato un secondo prima mi sono rigirato sarà questo pirla davanti che non so perchè ancora non mi avesse sparato quindi posso vai prego prego allora in uno scatto di ira dovuto all'ennesimo errore a tricky towers marcarotto il pezzo verde di tricky towers marcarotto uti utut marcarotto zuppa di culo junior quelle tantissime volte non per quel motivo lì marcarotto l'aereo dinamica ah ma è sparito è troppo tardi troppo tardi vabbè non ha vinto nessuno che nome strano a questo nuovo subscriber ma è rimasto male ed è ne? ma sono il magico humorista vado eh ha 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 ci prova! PAAA! Che bello! Oh Romeo Romeo! Perché sei tu Romeo? Luke è super buono! Mamma mia che salto Luke! Sono un luce d'or! Ho fatto la capriola! Oh no! E no! E no! E no! Non si può! Rischia di rovinare una carriera con una testata indecente! Non mi frega niente di questa trama, non frega niente a nessuno dei vostri problemi, fammi ammazzare le cose, fai zitto Comandante vagamente simile a quello che faceva essere noi Ma cazzo! Come pari? Che twist! Mancano ancora... E niente qua, come facciamo? Dai Moro Io con due... Due cose di pompa Ma tu sei il coglione di merda! Poi non è possibile! Ah ma là c'è le bullying Scusami Luke L'ho mancato, l'ho mancato Ma il culo! E' qua! Vieni qua madre natura che faccio... Aspetta aspetta Lo strike Non stia miseria Stia miseria Abbracciamoci Balliamo No è sto... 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 Vieni... Previ 5 e poi fai... John Snow! Come John Snow? Come John Snow? Direttamente oltre la barriera invadi l'hai tirato Un guagliato Soccolato Morelli mi devi anche te Ehm... Defici coglione! Ehm... Perché mi hai sparato? Ehm... Per colpa di niente! Beh? Scusami Ma la seconda... Io non ho medichine sto purendo Non ho medichine Io non ho capito Io ce l'ho, ho il full medichine Non ora! Non ora! Non ora! Non ora! Ehm... Ehm... Vabbè prendilo almeno! Dov'è? Ehm... Cosa fai con le mani lunghe? Cosa fai con le penedità lunghe? Che ti stai svegliendo? Ti faccio un culo così Sta dicendo che... Ma togli sta skin tremenda! Toglila per favore! Ehm... Scusami... Allora... Allora sono gay Marco lascia l'elettricità Marco! No! Perché sto laggando? No lascia lascia Roti non ce la fanno Sono a terra non ce la fanno mai più Non sto per crashare E niente Sei crashato Roti Abbiamo perso per un secondo perché... Abbiamo perso per un secondo perché... Ma dai! Nooo davvero! 0.1 secondi marcanti Ma nooo! Che cazzo! Oddio oddio! Perché si è cresciato così a caso poi? Sei qua! Sono d'accordo! Coglione! Sì sì intanto hai una gialla stronzo! E due gialle! Che cazzo! Che cazzo! Grido con i sieni guarda! Cinque quattro! Mio di merda! Che schifo la mia! Che schifo la mia! Che schifo la mia! Questo mi ha fatto liberissimo da leggere! No dai! Io l'ho messo al punto di vista maschina ma abbiamo anche quello femminile! Aspetta! Prego ma ti prego! Che palle! Ti presenti con lo scroto grinsoso! Ti presenti con lo scroto grinsoso! Ti presenti con scoraggiare e andare via con palo al tezzoso! Con il tavolo di peli! Per cosa? Con la perpe! Vedi questo che va in giro! Così! Con tutte le pelle dita! Con tutte le pelle dita! Ti presenti con le pelle dita! Ti presenti con gli esplosivi! Ti presenti con Mark che parla con la voce di Topolino! Ma cazzo! Ho riso solo perchè me lo sono trovata! Posso evitare di morire come stronzo però! Mamma mia! Tutto voluto! Tutto voluto! Ah no! Ho troppo crollato! Merda! Faccio anche un'altra auto vicino! Ma cos'è? Ma si è trasformato! Scusi! Scusi! Si è trasformato! Cosa vuoi? Ma scusa che magia è quella lì! Però che non l'hai preso! Aia mi sparano dal quadro! Mi ha tolto una c***a! Aia il buco del c***o mi ha bruciato! Efficiente coglione! Sparano da qui eh! Ho 5 di vita! Hai un Pikachu indietro lo vedi? No! Si guarda nelle scende! Che c***o! Che c***o! Che c***o! L'ho visto! Bravissimo gatto! Vole mi chiamarissimo eh! T'ho visto! Stronzo! Io che non... Non è come sembra! Vi levate dal mezzo? Devo fare stripper? Certo! Un'ora e cinquanta! Vi ricordate che mossa a Lapras? Che ci sarebbe servita... Eh! Dai Yezar! Dai che te lo ricordi che è mossa a Lapras! Non mi ricordo! Sperando che non me lo shotta! Non me lo ricordo! Ah! Ultimo canto! Yes! Il c***o faceva ultimo canto! Shottava il Pokémon dopo che mi sa che l'ha shotta! Va bene ragazzi ho bloccato il palo! Allora... C***o di l'ho prima! Ma non è bloccato! Ma si che è bloccato! Li ho ch... Li ho ch... Vai! Vai Li ho! Al galoppo! Al galoppo! Al galoppo! Corri bonsai! Corri bonsai! Corri bonsai! Falla cadere di sotto! Marco scappa tu! C***o lui mori solo tu Marco sei un testa di c***o! Ma ti ho detto! Ti hai detto tirala! Io mi son fidato! E dovevi riuscire a prendere il buco! Sei caduto nell'acqua! È il buco! È il buco di sotto! Girati! Verso di me... Ma tutti tranne me stai guardando... E' pronto Iceprit? Ta la la! Ta la la! Ta la la! Eeeh! Ta la la! Anche io! Ta la la! Oh yes! Ma stai fermo cretino! Non vedo! No! No! Marco! E mo? Eh... E mo vinco! Eh... Non potremmo fare nulla! No vai però non potremmo! Dai! Forse un'altra ci sta! Sì un'altra! Veloce probabilità! Quanto... Rally! Quanto a rally! Quanto a rally! Parola! Parola! Porca miseria il cavo! Ti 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 sono stato in synchro